Buongiorno, sono Renata che non possa mai e questo è l'ultimo pezzetto della lezione sul bruxismo, per migliorare il bruxismo, il digrignare i denti, per aiutare le persone che cantano, per migliorare la voce e insomma guardate le altre due lezioni prima e andiamo avanti con la lezione. Quindi sia che state seduti sia che state distesi andiamo a fare altri due giochini per vedere di migliorare la nostra mobilità della mandibola. Quindi ora portate la lingua dietro l'arcata superiore dei denti, lì nel centro, qui, e la mettete lì e in questa situazione della lingua andate a fare il suono L. Vi faccio un esempio. Ok? Quindi modulate questo suono e sentite come usate la vostra mandibola, la gola, tutto quanto. Intanto io approfitto per dire che per questa lezione non truccatevi, non mangiate rossetto, bevete un po' di acqua prima perché è sempre necessaria molta saliva. Quindi se adesso cogliete l'occasione per bere un po'. Ok? Adesso, finito questo suono, andate a tenere sempre la lingua lì nello stesso posto, al centro dell'arcata dentale, però siccome potete comunque aprire e chiudere la bocca, provate a modulare questa L, a farla più alta, più bassa, un volume medio, come vi piace. Ok? Partiamo. Quindi adesso avete l'esempio, fate voi. Potete, vi ricordo, essere anche distesi, eh? Ok, voi potete sempre stoppare il video e farlo più a lungo se vi piace, continuare, fa molto bene. Adesso mettete la lingua sul labbro esterno, sempre lì in centro, dove abbiamo fatto prima. Ok? E in questa posizione andate a fare sempre il suono L, ma siccome la bocca non si potrà più aprire, perché la lingua la costringe a stare chiusa, andate a fare la L, modularla, quindi fate più alto, più basso, ma cercare gli spazi dentro la gola, sul palato molle, quindi verrà una cosa tipo quello che vi viene a voi, suono truce che ho fatto io. Fatelo e sentite com'è cercare gli spazi all'interno della bocca. Ok, voi potete sempre fare più lungo. Adesso andate con la lingua nella stessa posizione, quindi la lingua è appoggiata lì nel triangolo del labbro superiore e voi iniziate, modulando questo suono L, ad andare dal centro del labbro superiore fino all'angolo destro della bocca e poi a tornare al centro del labbro superiore, quindi con un suono tipo così. E andate avanti e indietro in questo modo. Possibilmente, se siete distesi, sicuramente sarà più comodo che seduti, sentendo anche cosa fa la testa, gli occhi, il bacino. Ok? Ora andate con la lingua sempre sul labbro superiore lì in centro e andate a fare questo suono dall'altra parte fino all'angolo sinistro della bocca.
pare starci molto. Sentite com'è il suono, ok? Poi dall'angolo sinistro della bocca andate, senza passare, cioè passando per il centro ma senza fermarvi, del labbro inferiore, andate fino a sinistra. Quindi voi partite da destra e andate a sinistra. Io sono al contrario, non so perché mi sono messa così. Comunque voi seguite le istruzioni. E quindi fate tutto avanti e indietro nel labbro inferiore. Sempre modulando il suono, eh? E mentre fate questo suono, provate ad osservare con quale orecchio sentite il suono. Quando la lingua è a destra, sentite con l'orecchio sinistro o con l'orecchio destro? E quando la lingua è a sinistra, sentite con l'orecchio destro o con l'orecchio sinistro? Quando è che cambia il suono? Provate e notate dove sentite il suono. Ok? Poi scrivetemi nei commenti sotto dove l'avete sentito. E come ultima cosa andate a portare la lingua al centro del labbro inferiore e provate a modulare il suono in modo che le vostre orecchie e la vostra testa diventi come una cassa di risonanza e provate a sentire che il suono diventi uguale in un orecchio e nell'altro orecchio. Quindi andate a provare a pareggiare il suono. E naturalmente lo pareggiate spostando di qualche millimetro magari la lingua, in modo che se c'è un orecchio che sente di più e uno che sente di meno, dovrete magari spostare la lingua per pareggiare il suono. Oppure con un orecchio non sentite proprio niente e potreste scoprire che magari avete un orecchio che non sente molto bene. Anzi, se avete parenti, amici che vi sembra che quando gli parlate da un lato non vi sentano bene, fategli fare questa cosa della lingua nel labbro inferiore che passa da un lato all'altro, chiedeteli con quale orecchio sentono il suono e forse scopriranno di avere qualche problema di udito da un orecchio rispetto all'altro. Ok, quindi la lezione è finita e noi andiamo a sentire da distesi o da seduti come sta il nostro viso, come sta la nostra mandibola, come stiamo distesi o seduti, se il viso vi sembra più rilassato, gli occhi, l'interno della bocca. Magari provate, come abbiamo fatto all'inizio della lezione, a tenere la bocca chiusa, a sentire come sta ora la lingua dentro la bocca, se è diventata più grande questa casa, se la lingua occupa tutto il posto, è ben appoggiata al palato, sentite come sta, se è più rilassata. Magari andate anche con la lingua a sentire se arrivate magari a denti che non arrivavate prima, se è uguale andare a destra, a sinistra, verso l'alto, verso il basso con la lingua, come sta dentro lì e come la mandibola naturalmente asseconda tutti questi movimenti della lingua. Fate le prove di aprire e chiudere la bocca e magari potete scoprire che ora riuscite ad aprirla veramente moltissimo, senza sforzo, mi raccomando, però se viene naturalmente più aperta, bellissimo. Guardate cosa riuscite a sentire del collo dietro e magari come si muove anche il vostro corpo, se siete distesi lo sentite sicuramente di più. Ok? Potete fare qualche volta andando a destra e a sinistra con la mandibola.
e per chi aveva più difficoltà da un lato rispetto all'altro magari notare se si sono pareggiati un po'. Andare con la mandibola in avanti e tornare indietro. Se siete distesi, queste 3 posizioni forse possono essere veramente interessanti. Osservare anche cosa vuole fare il bacino quando voi portate la mandibola in avanti rispetto a quando la aprite, rispetto a quando la portate a destra e a sinistra. La mandibola può spostare il bacino. Si può sentire fino sui piedi il movimento della mandibola. Iniziate anche a fare delle rotazioni, sia se siete distesi o seduti. E osservate se la mandibola può far fare un giro alla testa, al bacino. Divertitevi a fare tutte le osservazioni che vi vengono in mente, ma soprattutto quando venite in piedi testate il vostro equilibrio, sentite se siete più radicati, se camminando avete la sensazione di essere più attenti ai vostri passi. Se avete fatto la prova di registrazione della voce o del canto, riprovate a fare, se riuscite a modulare meglio le parole, se la gola è più libera. E naturalmente quando andrete a dormire scoprite se al mattino sentite meno tensione e se soffrite meno di questo bruxismo che a quanto pare soffrono molte persone. Mi raccomando, andate a camminare nella natura dopo aver fatto le lezioni, così potete sentire tutti i vantaggi che apportano di presenza, di consapevolezza e come rendono più fluidi i movimenti. Pensare di poter dai piedi muovere la testa e dalla testa muovere il bacino, i piedi, è interessante questa flessibilità, no? Vi ringrazio per aver seguito queste 3 lezioni, questa serie sul bruxismo e sulla voce, e spero vi siano piaciute, e lasciatemi commenti su quale orecchio sentiva la voce quando la lingua era a destra e quale orecchio sentiva la voce quando la lingua era a sinistra. Un grazie a tutti, buona giornata e ben trovati al prossimo video. Grazie!